Siamo al buio Una luna sfocata con un filtro gaussiano Oddio! Oddio non mi toccare! Oddio! E vi alzo pure! Muori! Di me, parla a prendere me, facciamo un po' di tolto Il catto è imburrato Il gatto Aspetta, aiuto Perché ti provo? Perché ti vede meglio col blu Sono marroni in merda Ci sono 14 Kelvin Ma si moltiplicano Oddio ti guardo strano Oh, cazzo cazzo c'è lo faccio Prima l'ho visto che l'ha aggiornato i TARDIS Dal Robin Hood Esatto Guarda questo piscio Salve No, guarda Ok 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 Vai via Fai la domanda Vai via Come rimbalza? Che rumore Perchè fa così? Perchè fa così? Ve l'ho appena sentito Dico Il terreno Perchè fa così? Allora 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 Grazie.